Buongiorno, buongiorno amici di Giulio, Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo, cari amici. Siamo di nuovo qua per parlare sempre delle parole della conoscenza. Ultimamente abbiamo spiegato la parola cuore, abbiamo detto no, la parola cuore significa rocce, significa chiesa, significa casa. Allora, per cominciare di oggi, torniamo un po' marcia indietro per spiegare la parola casa. Abbiamo qua la parola casa. Casa. Allora, che cosa significa? Quello che noi abbiamo detto che no, quando si vede una parola, quello che è più importante da una parola non è il modo che si scrive, ma il modo che si pronuncia, quello che è più importante. Quando noi diciamo qua casa, abbiamo qua K, si può scrivere così, uguale, si può scrivere anche così, è sempre la stessa cosa. E poi abbiamo ZA, abbiamo visto ESA, qualcuno può dire ma è SA, ma qua pronunciamo ZA, significa pronunciamo così, con la Z, ZA. Allora, la parola casa che cosa significa? La parola casa significa la luce interiore. La luce interiore, la luce interiore, perché? Perché qua questa parola casa appartiene alla parola che si dice, appartiene a un principio. Ogni parola che noi vediamo appartiene sempre a un principio. La parola casa appartiene al principio di interiorità, che indica qualche cosa di dentro. Che cosa è di dentro che indica qua? Perché ZA è il principio di interiorità, questa qua ZA. Allora indica qualche cosa di dentro. Che cosa è di dentro che indica? Indica K. K che cosa è? K è la luce. Abbiamo visto, questa K significa la luce. La luce. Allora, e poi abbiamo ZA qua, significa interiore. Interiore. Per questo abbiamo trovato la parola casa, significa la luce interiore. Cari amici, avete capito? Ogni parola ha una forza energetica. Per questo abbiamo visto che questa parola casa significa la luce interiore. Allora, oggi parliamo l'altra parola ancora, cari amici. Abbiamo iniziato con la parola 1, casa. 2, penso che conoscete questa parola qua che voglio scrivere qua. Abbiamo qua Eden. Questa parola Eden, che cosa è? Penso che conoscete questa parola Eden. Sì, Eden. No. Non ho mai sentito questa parola Eden. No. Allora, la parola Eden che noi vediamo qua, nella storia della Bibbia, si dice che Dio aveva messo l'uomo nel giardino di Eden. Allora, questa parola Eden, se noi abbiamo tornato un passo indietro la parola casa, perché? Perché questa parola Eden fa parte del principio di interiorità, anche se non c'è ZA dentro, ma è una parola che indica qualche cosa di dentro. Perché qua, quando si dice che no, il giardino di Eden, la parola giardino, che cosa indica? Giardino indica qualche cosa di dentro. Un luogo, per essere chiamato giardino, significa si vede quella che è dentro. Per questo si dice giardino di Eden. La parola Eden, ora scoprirete anche oggi. Allora, posso dare, come noi diamo sempre la parola, il significato. La parola Eden significa l'anima è il dono, dono di Dio. L'anima è il dono di Dio. Ma cosa significa il dono? Dono significa quello che Dio dà. L'anima è il dono di Dio. Allora abbiamo visto qua, questa parola Eden tutta intera significa l'anima è il dono di Dio. Possiamo anche dimostrare. Abbiamo qua è diminutivo della parola L. Oggi parleremo anche di questa parola L. È diminutivo della parola L. L è un attributo di Dio. Come si dice per esempio El Shaddai.
abbiamo anche tanti nomi che noi vediamo, ci sono sempre degli attributi di Dio dentro. Abbiamo per esempio come Miché e poi El, Gabriele, Samuele. Abbiamo visto, cari ragazzi, questo è il diminutivo della parola Dio. E poi abbiamo En. E di qua è quello che dite, il dono. Il dono. Abbiamo saltato qua è attributo di Dio. È un attributo di Dio. Ok, abbiamo di qua, de, si può dire di senza vocali o di con e, con vocale è sempre il dono. E poi abbiamo la parola en qua. Allora, noi abbiamo detto che i vocali avevano portato dopo. Quando si vede la parola, quella che è più importante, bisogna vedere bene, tutti i vocali sono uguali. E poi non cambia, si può cambiare qua. En significa ne. Si mette così, è sempre la stessa cosa, è la parola anima. Ne è uguale anche a come quello che abbiamo parlato l'altra volta, no, è sempre significa anima. Per questo abbiamo trovato questa definizione per dire che no, Eden significa l'anima e il dono di Dio. Ora vogliamo spiegare questa parola Eden, la storia di Eden, oggi noi tutti scopriamo. Allora, abbiamo detto già che la parola Eden, c'è la parola anima dentro lì. Allora, nella storia della Bibbia, quando si dice che no, l'uomo aveva peccato nel giardino di Eden, significa quello che è stato danneggiato lì era la DNA. Perché la parola Eden, ora voglio rivelarvi il segreto, cari amici, posso cancellare. Allora, stiamo andando piano piano. Abbiamo qua la parola Eden che stiamo parlando, Eden. Scientificamente, anche oggi, le persone parlano di Eden senza neanche sapere. Eden che cosa è? Eden è la DNA. E questa è l'Eden. Avete visto? La parola Eden che noi vediamo qua significa la DNA. Nel giardino di Eden, quello che è stata danneggiata lì era la DNA dell'uomo che è stata danneggiata in quello episodio lì. Allora, gli antenati erano così, avevano dato il nome di Eden, ma era un nome, una sigla, un modo nascosto, ma il vero significato è la DNA. Abbiamo visto. La DNA fa parte del principio di interiorità, quella che è cosa di dentro. Eden era anche principio di interiorità, il giardino è principio di interiorità, come lo zoo, principio di interiorità. Come noi vediamo naso fa parte anche del principio di interiorità, naso. Allora, che cosa naso indica? Naso indica zoo è già principio di interiorità per dire che cosa è dentro, è l'anima che è dentro, e così naso indica. La stessa cosa abbiamo visto qua Eden è la DNA, cari amici. Avete visto un grande segreto, io sto rivelando a tutti. Prima non si dava alle persone delle spiegazioni in questo modo, ma io vi sto dando delle spiegazioni, veramente vi sto dando questa conoscenza, perché siamo nel tempo dell'Apocalisse, il tempo della luce. Abbiamo visto, la parola Eden e la DNA è sempre uguale, la stessa definizione che è qua è sempre qua uguale. Dono dell'anima, la DNA è il dono dell'anima. E a partire di questa parola DNA, allora, della DNA che era arrivato nel mondo la parola che noi diciamo donna, perché questa parola ha lo stesso significato donna. Allora, io vi ho già detto che di non vedere l'ortografia, non si vede il modo che si pronuncia, anche se io dico donna qua, anche se tolgo una N, è sempre uguale, la stessa forza energetica è uguale. La parola donna, che cosa significa? La parola donna significa dono dell'anima, dono dell'anima, dono dell'anima. La parola dono è il dono dell'anima, cari amici.
Questa è la conoscenza, non è la religione. Questa che noi stiamo parlando qua è la conoscenza. Perché alcune persone stanno facendo la confusione per dirmi no Giulio, questa è una filosofia, una religione. No, questa è la conoscenza, che non c'entra niente con la religione. Qua abbiamo la parola donna, significa una donna è il dono dell'anima, è il dono che Dio aveva fatto all'anima dell'uomo. La parola donna. Allora, per oggi limitiamoci qua, cari amici. Prossimamente continueremo sempre a parlare delle parole della conoscenza, per dare la conoscenza a tutti. Noi abbiamo detto già che il verbo dare cammina insieme con il verbo ricevere. Colui che dà ha il diritto di ricevere, colui che riceve ha il dovere di dare. Arrivederci.